Adesso per la relazione che si intitola La presa del palazzo d'inverno e la strategia di Lenin, il significato di una rottura storica, ha la parola Michele Prospero. Tra gli storici è ampiamente riconosciuto il ruolo allora dicevo che gli storici riconoscono ampiamente il ruolo decisivo che Lenin ha portato per determinare il corso della rivoluzione d'ottobre. Senza il testardo accanimento di Lenin, quella insurrezione non ci sarebbe stata. Ora molto si insiste su Lenin come genio della tattica, che cioè interviene nelle congiunture con una sapienza estrema nel calibrare le mosse, nell'afferrare le opportunità che il momento riserva. Questo è vero, Lenin è il genio della tattica, della manovra, della capacità di rompere gli schemi con una mossa inaudita. E tuttavia ridurre Lenin soltanto al genio della tattica è riduttivo, perché la sua tattica vincente ha comunque un solido fondamento analitico. Il fondamento analitico risiede in due aspetti. Il primo è nell'analisi che Lenin conduce della economia capitalistica russa, smentendo la lettura cara ai populisti che negavano il significato delle modernizzazioni e auspicavano una sorta di arresto dello sviluppo, e Lenin prende di mira dal punto di vista analitico l'interpretazione dei populisti, perché rivendica l'entrata della Russia nel mondo della industrializzazione e quindi ritiene che la Russia arcaica sia attraversata dalle contraddizioni fondamentali del potere. E da qui la capacità di individuare un soggetto che è radunato in grandi stabilimenti industriali e quindi è già, come dire, spazialmente disponibile per una mobilitazione. Ora, rispetto a questo schema del Lenin economista e sociologo, il Lenin del 17 introduce una correzione politica significativa, vale a dire recupera la centralità politica della questione della terra e occupa dunque una parola d'ordine, uno spazio di manovra che era tipicamente populista. L'altro profilo analitico che sta dietro la tattica di Lenin è la comprensione del conflitto mondiale come autentica cesura storica che interrompe il processo di inserimento riformistico del movimento operario dentro le strutture degli ordinamenti liberali. Secondo Lenin, la realtà del conflitto bellico invalida queste strategie di inserimento graduale. La guerra scompagina, rovescia tutto il quadro e si impone una profonda discontinuità. La metafora che Lenin utilizza è quello della carriola e del treno. Il treno sono le potenze imperialistiche, la carriola è la possibilità di un incendio, di una resistenza circoscritta in un singolo spazio. Dice Lenin che la carriola riesce a vincere nell'urto contro il treno
proprio perché le grandi potenze imperialistiche erano in guerra tra di loro e la loro divisione ha consentito alla carriola di non essere distrutta dall'urto con le potenze imperiali. Quindi la guerra come emergenza, come occasione di una ribellione totale rispetto a uno Stato che, dice Lenin, scopre la normalità del massacro. Il sano capitalismo della concorrenza, dice Lenin, ha prodotto la realtà della guerra mondiale. E dunque questo è il punto cardine che secondo Lenin autorizza a cambiare tutte le categorie del socialismo. Questo cambiamento delle categorie del socialismo sconvolge gli stessi dirigenti del vecchio bolscevismo, che erano abituati a pensare la trasformazione socialista come un completamento del percorso di inveramento delle libertà tradizionali. Lenin sfida il senso comune anche del vetero-bolscevismo dicendo che l'alternativa nella Russia del 17 non è di scegliere, come ancora poteva accadere nel 1905, tra forme più o meno liberali di costituzionalismo e meccanismi di potere autocratico. Lenin dice che non è questo il problema. La guerra ha cambiato radicalmente lo scenario e le prospettive. L'altra questione che, dice Lenin, cambia le categorie e deve indurre ad un aggiornamento teorico radicale è la questione sociale, quindi la terra e il pane. Ora, secondo Lenin, la rivoluzione di febbraio adopera un linguaggio e maschere costituzionali che non sono in grado di rispondere alle questioni che per lui sono emergenziali, la questione della pace immediata e il problema della terra. Dunque Lenin scommette in questo. Il governo provvisorio è troppo legato alla continuità con il vecchio potere nella politica internazionale per rompere e chiedere la pace. E dall'altra parte è molto legato alla borghesia, al potere agrario tradizionale, per affrontare la questione sociale legata alla terra. Questi due grandi ostacoli, secondo Lenin, sono il vero banco di prova che prima o poi metterà a tappeto il governo provvisorio. Cioè l'analisi di Lenin è questa. Il governo provvisorio non riuscirà a rispondere a nessuna delle due grandi emergenze e per questo bisogna prepararsi a nuovi sviluppi. Sin da febbraio Lenin comprende il carattere misto, ambiguo della rivoluzione in corso, che vede la compresenza di componenti liberali costituzionali e di movimenti radicali legati a questioni sociali. Quindi, dice Lenin, il vero problema non è di fare il movimento proletario che è insorto nelle grandi fabbriche un appendice del partito liberale. Bisogna scorporare la componente sociale, contadina, proletaria dalle domande squisitamente liberali e costituzionali. Cioè si pone il problema dell'autonomia politica di un soggetto sociale nuovo, che se diventa la pura appendice di istanze liberali è destinato a compiere un'opera di supporto e quindi a non svolgere in maniera radicale il suo compito storico. Il movimento sociale, proletario, contadino, pacifista, secondo lei, deve svolgere una funzione tendente a allargare, dilatare il processo rivoluzionario e quindi a preparare una seconda fase del processo rivoluzionario che non può arrestarsi al momento liberale di febbraio, non può per ragioni che Lenin ritiene ineludibili.
c'è un limite oggettivo che quella rivoluzione non può superare, quindi il processo in atto consente di accelerare e di porsi obiettivi di cambiamento radicale assoluto. Questo che cosa comporta, secondo Lenin? Il concetto che Lenin ha di far fare alle masse l'esperienza, cioè lasciare che le cose, le difficoltà oggettive, parlino alle masse, svelando che il governo provvisorio non è la risposta adeguata ai loro problemi. Da qui la necessità di una accortezza tattica assoluta. Lenin sorveglia le parole, gli atteggiamenti, perché ritiene che, poiché l'urto sarà inevitabile, non bisogna affrettare, trasformando un processo rivoluzionario in un atto di cospirazione. Quindi si arrabbia molto con i dirigenti locali di Pietrogrado, quando, scavalcando a sinistra la parola d'ordine del Comitato Centrale, pongono sin da aprile il problema della crisi del governo provvisorio, del cambiamento radicale. Lenin dice che questo è un atteggiamento non accettabile per un partito che deve avere una parola d'ordine e una capacità organizzativa, altrimenti viene dissolto nei processi. Cioè, secondo Lenin, bisogna evitare sia la pazienza, perché anche la pazienza eccessiva, dice, porta alla sconfitta, ma anche la velleità di accorciare i tempi e di lanciare parole d'ordine di tipo insurrezionale quando l'insurrezione è improbabile o è votata alla sconfitta. L'atteggiamento di Lenin è di calibrare legale e illegale, azione politica negli spazi consentiti e capacità di evocare un salto, una discontinuità. Ma questo salto, questa operazione di discontinuità ha per Lenin una condizione: diventare partito di massa. Secondo Lenin non siamo blanchisti, dice in ogni occasione, non crediamo all'insurrezione come cospirazione di un manipolo che ha pronte le armi per l'insurrezione. Secondo Lenin la rivoluzione è un processo politico maggioritario e quindi la sua scommessa è conquistare la maggioranza attraverso i soviet. Quando in un'assemblea pubblica un ministro in carica dice nessuno in Russia può aspirare a controllare il governo da solo, non c'è nessun partito che possa pretendere questo, Lenin si alza tra le ilarità degli assemblee e dice no, c'è un partito, il partito bolscevico rivendica la capacità di conquistare da solo il potere attraverso un'azione politica di massa. I soviet sono lo strumento che Lenin individua per tramutare la rivoluzione politica in rivoluzione sociale. Perché i soviet sono questo anello di congiunzione e di metamorfosi? Perché il soviet è al tempo stesso un assetto relativo alla forma di Stato per Lenin, che quindi deve incorporare il monopolio della violenza fisica legittima, quando Lenin rivendica gli operai in armi come titolari del potere coercitivo. E in secondo luogo i soviet sono il potere che secondo Lenin deve legittimare ogni tipo di governo. Ora, secondo Lenin, se tutto il potere passa ai soviet, non si ha soltanto una nuova forma di governo, si ha anche una nuova forma di Stato e la rivoluzione da politica diventa sociale, perché i soviet attribuiscono sovranità a un soggetto sociale, sono una declinazione sociale della questione del potere. Secondo Lenin si apre con la rivoluzione di febbraio e con la spontanea rinascita dei soviet
la famosa questione del dualismo dei poteri, cioè il potere formale istituzionale di tipo parlamentare accanto a un nuovo tipo di rappresentanza spontanea che sorge dal basso e che si esprime attraverso i soviet. Questo dualismo dei poteri, secondo lei, è il cardine dell'iniziativa politica. Bisogna lavorare dentro questa contraddizione. E siccome Lenin sa che non è possibile in un ordinamento la coesistenza di due poteri che rivendicano sovranità, ritiene che uno di due è di troppo. E quindi o il potere è del Parlamento e poi dell'Assemblea Costituente, o il potere sovrano spetta ai soviet. La sua risposta è che il potere sovrano, e quindi l'enigma del potere costituente, si risolve attribuendo sovranità ai soviet come nuova formazione statale che nasce dai contenuti sociali. Da questo punto di vista è significativo notare che Lenin ripete fino a settembre una cosa interessante. Dice: se tutto il potere viene attribuito ai soviet, se quindi si risolve la spinosa questione di chi è il titolare del potere legittimo, allora la rivoluzione può avere un esito pacifico. Dice sempre, fino a settembre, che la rivoluzione, se il potere passa ai soviet, può svolgersi come, dice proprio così, competizione tra forze politiche diverse e organizzate per acquisire il governo e come competizione aperta per la mutazione degli indirizzi politici secondo il principio di maggioranza. Questo lo ripete fino a settembre, anche se un punto di arresto nella rigorosa strategia di Lenin si ebbe tra luglio e agosto, quando i soviet si accodarono a richieste del governo provvisorio. Lenin subì in quell'occasione un contrasto tra l'iniziativa bolscevica e gli orientamenti prevalenti dei soviet, che furono quasi catturati dalla richiesta del governo provvisorio della prospettiva della guerra difensiva rivoluzionaria, e quindi votarono contro le risoluzioni bolsceviche, e quindi in quella fase Lenin sperimentò una condizione di isolamento, il partito contro i soviet, e scrisse anche che i soviet possono pure metterci fuori legge, ma noi continueremo anche in maniera illegale a batterci contro i soviet che ci dichiarano fuori legge. Quindi tra luglio ed agosto la strategia politica di Lenin della conquista pacifica del potere attraverso i soviet subisce una indubbia battuta d'arresto. C'è un pericolo di isolamento perché i soviet hanno mutato atteggiamento rispetto all'indirizzo politico bolscevico. Lenin recupera iniziativa strategica e capacità di non cadere nella cospirazione pura di un soggetto minoritario grazie all'azione golpista del generale che alla testa delle truppe cosacche cercava di svolgere in senso autoritario la questione del potere, e quindi con l'iniziativa militare golpista l'alternativa che Lenin di solito poneva, o dittatura militare o potere rosso, comincia ad essere percepita come un'alternativa credibile. Non era una trovata propagandistica immobilitante. Effettivamente il problema era una soluzione autoritaria oppure una trasformazione rivoluzionaria attraverso i soviet recuperati però alle istanze della pace e della questione sociale. Kerensky vince la battaglia contro il generale, ottiene i pieni poteri, ma si tratta di una dittatura senza sostegno e senza capacità reale. Tutti i suoi decreti restano inattuati perché nell'estate
si è generalizzata la crisi di legittimazione. Tutti i poteri esistenti sono fragili e impotenti, l'esercito, la Chiesa, il potere provvisorio, non c'è nessun potere che tenga. Quindi il problema era il caos, la dissoluzione, la distruzione totale di ogni condizione politica. Per certi versi Lenin non distrugge il potere, lo ricostruisce dal nulla, perché il potere si era autodissolto, non c'era nessun potere in grado di esercitare potere coercitivo. I soldati scappavano, i contadini lottavano, incendiavano, saccheggiavano, c'era una condizione di ingovernabilità assoluta. E quindi il problema del secondo tempo della rivoluzione era più che mai aperto. Lenin fino a settembre tiene in piedi anche l'ipotesi di recuperare la via pacifica, scrive articoli sul compromesso, in cui in pratica si dichiara disponibile ad un nuovo governo di svolta che anche senza la partecipazione bolscevica, e quindi con l'appoggio esterno dei bolscevichi, adotti però misure radicali sulla terra, sulla pace e così via. Lenin dice questo articolo, questa proposta di compromesso per una soluzione pacifica, l'ho scritto venerdì, oggi forse è troppo tardi, le condizioni sono mutate e quindi la prospettiva era autoritarismo, repressione dei moti spontanei o accelerazione politica. La sua parola d'ordine del potere ai soliti dell'insurrezione passa attraverso una discussione accanita nel gruppo dirigente bolscevico. La leggenda del centralismo democratico, di un Lenin padrone assoluto del partito, è del tutto smentita dai processi storici reali. Lenin era spesso in minoranza, le deliberazioni per l'insurrezione furono molto, contorte. Ci fu un congresso straordinario che adottò questa parola d'ordine. Per 2 volte il comitato centrale ha votato a maggioranza la parola d'ordine di Lenin e malgrado questo esponenti del comitato centrale scrissero alla stampa borghese che i bolscevichi stavano preparando una insurrezione. E la reazione fu che Lenin li chiamò crumili, però non si andò oltre questa aggettivazione. Quindi era un partito tutt'altro che organizzato secondo una mitica disciplina di stampo militare. Era un partito che spesso deflagrava per una eccessiva articolazione pluralistico-correntizia della vita interna. Era un partito a reti molto larghe che consentiva una gestione quasi assembleare talvolta delle politiche di svolta. Comunque la insurrezione passò perché l'ultimo ostacolo era ancora la resistenza dei vecchi quadri bolscevichi, i quali dicevano bisogna aspettare il secondo congresso dei Soviet e quindi bisogna cercare di dare una parvenza di legalità a tutto l'imperatoraggio. La parvenza di legalità fu trovata, come noto, da Trotsky, che fece dell'insurrezione una risposta ad una deliberazione dei Soviet e quindi ci fu una copertura formale legale in questo senso. E però Lenin pensava che non si poteva aspettare la convocazione dei Soviet, dove peraltro non c'erano problemi perché ormai i bolscevichi erano diventati il partito di maggioranza nei Soviet, avevano conquistato con una cavalcata sorprendente da febbraio a settembre la maggioranza dei Soviet. Secondo Lenin però bisognava comunque dare un'azione risolutiva per impedire spostamenti della data
e per scongiurare incertezze. E secondo Lenin, comunque, la presa del potere non era una risposta alternativa ai soviet, era invece una estrema misura di difesa delle prerogative dei poteri dei soviet. Dopo la conquista che dice Lenin fu estremamente pacifica, estremamente estremamente esiguo fu il numero delle vite perse della conquista del potere. Dice Lenin, dopo questo sorprendente colpo di mano ci sono state delle questioni che si sono riaperte, e polemizzando con Bordiga, a cui Lenin rimprovera la carenza di analisi logica, dice Lenin che Bordiga non è un politico logico, e dice la questione della rappresentanza del Parlamento non può essere soppressa come ritiene Bordiga. Dice anche noi abbiamo vinto la rivoluzione, abbiamo il potere nei soviet, però io stesso ho convocato l'Assemblea Costituente, perché non è possibile risolvere in maniera sbrigativa grandi questioni istituzionali. Si sa come sono andate le cose, si ricrea in forme nuove il dualismo dei poteri che Lenin aveva utilizzato a partire da febbraio, cioè soviet a guida bolscevica e assemblea costituente eletta a metà novembre, che dà ai bolscevichi soltanto il 24% dei voti. E quindi quale potere legittimo? Quello dei soviet, in cui dominano i comunisti e i socialisti rivoluzionari di sinistra, o il potere espresso dall'assemblea costituente? Lenin si appella ad alcune situazioni particolari per risolvere, in nome del principio, dice Lenin, che la rivoluzione rivendica i suoi diritti rispetto agli aspetti formali delle controversie, e comunque si appella a queste cose. Sulla scheda elettorale era presente un simbolo unico dei socialisti rivoluzionari, che erano il partito uscito vittorioso, e Lenin ricorda che questo era una forzatura in quanto nel frattempo il partito socialista rivoluzionario si era scisso in due distinte formazioni, quelli di sinistra che stavano con Lenin e quelli di destra, e metà quindi dei voti erano per la destra socialista e metà erano da conteggiare con i voti bolscevichi. E comunque l'elemento che scatenò la vera rottura fu il diniego da parte dell'Assemblea Costituente di approvare la celebre dichiarazione del popolo lavoratore sfruttato scritta dalla rivoluzione francese, la rivoluzione d'ottobre. Quando il marinaio presentò all'Assemblea Costituente questo testo, l'Assemblea lo ha respinto. Tutti gli storici raccontano la seduta, il marinaio bolscevico va sulla presidenza dell'Assemblea e gli dice: basta con le chiacchiere, chiudete i discorsi perché la guardia è stanca. E quindi, con un'atmosfera che ricorda un po' Cromwell, Lenin, con la guardia stanca, chiude l'Assemblea Costituente. Qual è il problema che si nasconde in questa fase? Tutte le scelte del 17 non sono il frutto di una esplicita teoria politica, perché peraltro, ad esempio, lo statuto bolscevico del 17 contemplava il pluripartitismo e quindi riconosceva una struttura pluralistica dei poteri e della competizione politica. Quindi non fu una scelta teorica esplicita, furono le circostanze, le necessità di fronteggiare con energia, risolutezza politica
significa il terrore bianco che nel frattempo si stava organizzando per la controrivoluzione. Lenin all'inizio pensa che sia possibile anche un governo di coalizione e i primi governi dopo l'ottobre videro la presenza appunto degli alleati, che poi Lenin chiamerà gli alleati mal sicuri, i socialisti rivoluzionari di sinistra, che ottennero 3 dicasteri, tra i quali quello importantissimo dell'agricoltura, che era chiamato a risolvere il problema cruciale della terra. Dopo i governi di coalizione, la capacità mostrata dal potere bolscevico di rispondere con le armi alla controrivoluzione convince che bisogna tramutare l'ottobre in un evento legittimante in quanto tale, cioè la vittoria politico-militare diventa un qualcosa di irreversibile e quindi, dice Lenin, è del tutto assurdo pensare che l'ottobre possa essere revocato, perché appunto è stato un processo storico-politico di legittimazione di un nuovo ordine e non è possibile che con il voto, come quello espresso per le elezioni dell'Assemblea Costituente, si possa intaccare un nuovo ordinamento sociale. Ora Lenin, dal punto di vista della sua azione di governo, ha dimostrato una capacità di, come dire, pragmatismo estremo. Leggendo le opere di Lenin colpisce la sua volontà di comprendere i dettagli di ogni cosa, studiare le cifre, le coperture, le implicazioni molteplici. E quindi, come dicono anche interpreti come Hannah Arendt ed altri, il Lenin statista è un Lenin che fa straordinaria capacità di agire con duttilità tattica, con la disponibilità anche a operare inversioni di rotta. Una inversione di rotta cruciale fu il passaggio dal comunismo di guerra alla nuova politica economica. La nuova politica economica, la NEP, fu la risposta che Lenin diede al fallimento, diciamo così, della fase delle requisizioni forzate del grano in eccesso, e Lenin dice che la rivoluzione ha vinto la prova delle armi. Se ci fosse soltanto una sfida armata, il potere nuovo potrebbe benissimo rispondere e vincere la partita. Ma, dice Lenin, c'è una questione nuova. Il socialismo, dice Lenin, non deve essere una questione dell'Africa centrale, deve essere capacità di consumo anche, di avere nuove opportunità nella vita. Questo è il socialismo, dice Lenin. Noi dobbiamo costruire questo tipo di socialismo. Per questo polemizza ad esempio con Bukharin, il quale dice: ma qui ormai ci sono persone che guadagnano 4.000 rubli, e queste persone che guadagnano 4.000 rubli al mese io userei il fucile. E lei mi dice: ma non si risolve con il fucile la questione del rendimento economico. E lei mi dice: il comunista deve diventare un tecnico del commercio, perché ne sa più un commesso di bottega che un capo rivoluzionario di come funziona il meccanismo dello scambio e del mercato. In conclusione, Lenin definisce un modello. L'apertura della NEP rischia di indebolire la capacità di tenuta del potere, perché la NEP significa una pluralità di figure, di interessi e di professioni, manager, direttori, figure intellettuali, e quindi mette in discussione il principio della eguaglianza radicale. E Lenin dice: per evitare che
la moltiplicazione delle figure economico-sociali riconducibili alle forme di mercato che sono state reintrodotte possa creare scompensi, bisogna rafforzare la tenuta politica del partito. Cioè la ricetta vincente, secondo Lenin, è quella che lui chiama ritirata con giudizio, cioè immissione di forme di rendimento economico e quindi forme di mercato come garanzia di produttività. Accanto a questa ritirata con giudizio, che rende il nuovo potere capace di ospitare momenti di mercato, occorre però il rafforzamento della funzione direttiva del partito, perché altrimenti il giocattolo non funziona. Quindi il modello di Lenin con la MEI è quello che prevede aperture al mercato e capacità di interdizione e di minaccia da parte del partito sovrano, perché, dice Lenin, la ritirata con giudizio può comunque essere sospesa quando ci saranno le condizioni per una nuova accelerazione e quindi mercato più sovranità di partito. Ha scritto Huntington che l'invenzione politica di Lenin è proprio quella della sovranità del partito. Dice Huntington che il partito è la sorta di equivalente novecentesco della monarchia assoluta europea, con un vantaggio in più. Mentre la monarchia è legata alla persona, il partito è un organismo collettivo, una figura collegiale che è adattabile e modificabile alle variazioni storiche. Lenin come definisce il partito al potere? Dice Lenin: noi siamo una oligarchia, non capo carismatico, ma gestione collegiale del partito e quindi funzione di un gruppo dirigente. Quindi il segreto, secondo Lenin, del mantenimento di questa struttura fino a quando la rivoluzione non conquista il mondo, perché questa era la consapevolezza di Lenin, che se la rivoluzione non diventa un evento mondiale, fare il socialismo in un paese solo diventa una scommessa. Lui dice che se il comunismo non parla tedesco non riesce a vincere lo scontro. E quindi un paese che è assediato dalla formazione economico-capitalistica come prevalente su scala mondiale deve avere un surrogato di potenza, e questo surrogato, questo sovrano che consente alla macchina di funzionare, per Lenin è il partito. E questo è in effetti il segreto di questa macchina sovietica. Se nella macchina sovietica togli il partito, la macchina sbaglia, ed è quello che è successo nella metà degli anni '80 con le riforme della centralità del partito che hanno debolito appunto il rendimento del sistema. Togli il partito la sua sovranità e si precipita in una condizione anarchica. Negli anni '80 appunto si sperimenta che quel modello funziona soltanto fino a quando esiste il raccordo tra centro e periferie da parte di un partito strutturato. Ridimensionare, eliminare il partito strutturato significa immettere nella macchina delle informazioni incompatibili. Quella macchina, nata fra le due guerre mondiali, è costruita e adattabile su quel binario, partito con forme di mercato. Se togli la centralità del partito, l'ingranaggio si inceppa e viene fuori la irrazionalità completa del meccanismo. E quindi il problema di quel sistema era che la validità di quella forma si può anche ricavare ad esempio dalla Cina contemporanea. La Cina contemporanea assomiglia ad una sorta di NEP prolungata in eterno, cioè mercato più monopolio di partito. Questo non significa totalitarismo,
perché non è totalitarismo, ci sono altri meccanismi di attivazione della partecipazione, di costruzione di istanze di partecipazione. Comunque, quello che quel modello contemplava era l'insieme di queste due cose. Per l'Occidente quel modello comportava invece la necessità di istituzionalizzare le dichiarazioni del popolo sfruttato e oppresso, cioè l'Occidente ha dovuto, con il costituzionalismo novecentesco, riconoscere quelle libertà dal bisogno che costituivano l'essenza della tradizione comunista. Lenin rivendica inoltre due condizioni, per così dire, post-materialistiche. Dice: la più grande innovazione costituzionale e giuridica della rivoluzione d'ottobre è stata la piena libertà per le donne e quindi il superamento delle discriminazioni nel campo politico e civilistico delle donne attraverso diritti di libertà, ma anche istituzioni sociali, asili nido e così via, che sono indispensabili da rendere effettivi quei diritti. Inoltre, la Costituzione sovietica viene celebrata per un aspetto anche da un teorico liberale che ne è stato il suo più forte critico, Hans Kelsen. Kelsen dice: ma c'è un articolo nella Costituzione sovietica che attribuisce il diritto di voto ai lavoratori stranieri presenti in Unione Sovietica. Dice Kelsen: è la prima volta che accade nel mondo una cosa del genere. E dice Kelsen, è da questa Costituzione comunista bolscevica che si ha per la prima volta l'approssimazione all'ideale massimo dell'umanità come centro di mutazione politico e giuridica.